Sdervisciate il siparium! Sbarattate le porte della doratissima reggia! La reggia giovittica, pollinea, venerea, cristica, dorica et corinzia! Che se mostri il trono del re mitrato e papante, che se mostri in me le inferi, che esso è, ma cosa ti sono le inferi? Me è il rosatissimo rosa, me è il rododendrico e cervico cervino, me l'aquilico e condorico bianco, me lì stesso immensissimo Iverest, o lì stesso immensissimo Malaia. Che apparisca in tutta la sua fulgorazione incarnante e divina, quella fulgorazione che è propria dell'ostia de Cristo. Domino nostro et Signore, quando si esponge in del tempo delle sue quarantissime ore, mi ascolti, ragazzo, che è da tirar le corde e combinar su un po' deluse? E allora derva, su, derva, sti strasci fatte de sottane, de calzette, de reggitette, de mutande mangiate dai vermeri, dalle camole, dalle piattole, di questa vagina di coiti e de morte che ha da essere e sarà in eternis. La latrina teatralica! Destreppa su, destreppa ste bende, ste garze, ste sudari, insanguinati da tutti i mazzamenti e da tutte le emorragie di tutti gli eroi e le eroine delle più supreme e tragediose tragedie. Slacera, deslacera sti velamenti imbusati, infangati, impissati e incagati. Devoso e tervoso de farlo. E allora su, via! Sento che la sala già rumoreggia, quasi fudesse una mandria di cavalli che snitrisce in sui fondachi del ho disiato via! E via! Sit! O colui, o d'anca colesso, che guardate qui intronato, indorato e imperlato, de ori, de robini e do diamanti, sunt ed est ego, laio, il re ed imperatorio de questo regno, che si nomina e si nominerà per sempre, della grandissima, gemmantissima e cristallentissima Tebe. Rex e allo stesso tempo Pontifex Maximum, Maximum ed Unicissimum, della cui insiemata e coincarnata Gesa, Tebanica o Tebaica, anche lei. Voi vi domanderete, popol mio, mia mandria de buoi e de pecore obbedientissime, perché il vostro rex pontifex vi abbia qui conclamati, tutti insieme, in questa sila di festa, in cui il cielo ha aperto il suo ventro in uno sbarlugiamento di ori fulgentissimi ed infuocati, simili alle bandiere della nostra Tebe.
porchi, Satana, traditori della civis e della cristica gesa che siete. Io avevo vietato l'uso del vino e di altre filtrazioni alcoliche grappesche, e invece sento da quei medesimi e spuzzantissimi trasù che c'è qualcuno tra di voi che ne fa mo negrissima vendita e ne sfavorisce così e defluisce l'uso et l'abuso. Peccatori, strapeccatori, dannati a sdenciarvi cont le unghie piene de merda. Eccota, è il nome del Timbrus che ve meritate. Ma torniamo adesso al centro, ovvero sia un velico del discorso per cui vi ho qui conclamati. Eccota, varmeni, che alla sola vista degli elementi di decapitazione e di eliminazione siete divenuti pallidi, pallidissimi anzi, pallidissimi et bianchissimi, quasi fudeste fatti tutti de latte e de riso in lesso. E ve sta bene, perché come li avete visti ora, così avrete da vardarli tutte le sire da qui in avanti. Vardarli prima così come sono, e poi quando che funzionano et azionano. E allora sbiancatevi, vermini, sbiancatevi, sbiancatevi, indessatevi, che il bianco ha da essere il colore della vostra coscienza civica. Un bianco puro e dentifricico, come quello dei fiori dei persichi quando l'avrile l'indora. Ho detto e rediso, persichi! Che cosa avete da guardarvi così, eh? Forse perché nella vostra vista, otta memoria, i perseghi conservano una qualche variegatura de rosa? La poliscuria tebanica decrita questa sera stessa qui in dell'arena dei mazzamenti che sunt bianchi, bianchi come l'ostia santissima, e talis avranno da restare per ora e per sempre, affinché il nostro regno, come il persego fiore, acquisti la purezza degli ali, degli angeli, dei martiri e delle sante che hanno donato al Dio e all'Imperio la loro parfumantissima verginità. Infatti, fuit tra de voi, diso fuit, e non serat, pena il ciapparvi ammazzarvi tutti qui sul momento, fuit, dicevo, qualche anima antapolitica, antasocialega e antacristica, la quale ha usato de svelgere i cardini stessi della nostra lex. Sì, mio popolo, sì, mie pecore, la lex dei nostri libri e dei nostri statuti. Desvergere, pori, illusionantissimi illusionati, che la nostra lex è scritta bronzamente e imperituramente in delle tavole mosaiche dei nostri libri e dei nostri statuti. Non han donca desvelto, ma cercato
ansa, tentoriato. Porchi sgrufolanti maialici, dedichi alla defrazione e diffamazione individualistica. Ed ora passiamo alle sante, purificanti e liberatorie esecuzioni! Venga avanti il condannato che ha timbrato in sulla fronte il numero del lupo. Come posso leggere qui in del proclama? Anca senza lentizioni, costui abet nomine Apollico, de Nerviano, impurtato credo dai lontanissimi regni della Longobardia per un fatto de miseria e de fame, de anni 47, sposato regolarmente davanti al sindaco ed al prete, ed in più padre de 3 figli, de professione operario specialistico in dei congegni della meccanica leonardica. Costui è il Pepe Satan, e poi anche Aleppe, è il perniciosissimo blattarico, non si perisciò di presentarsi alla sacra mensa tutto compunto, reverenziale, sulla scia degli altri fedeli per ricevere il pane santo. E dopo che ebbe ricevuto dalle mie stesse mani l'ostia santissima e il vermeno, e il Giuda, l'urango, desputò de fuori la particola, e dopo averla calpestata con i suoi scarponi di montagnardo immerdato, si voltò come un ossesso verso i fedeli, gridando: «Cristo est una vaccata!» Una vaccata inventata dai preti e mo anche dai socialeghi. E io c'è sputo e c'è pisso de sopra. E dopo aver cercato di estradare dalle brache il suo stesso sesso, cercò di mettere in pratica quei motti quando fu fermato da un gruppo di partitichi indignati in sull'estremo dell'ingiuria. Ora passa di là, guardate, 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 passa di là e alza il pugno, ciavato in su a far le fiche. Ma a chi ti pare di farne, eh? Al Dio che ci governa e che io stesso incarno qui in della terra? A te ne fai, a te, bestia infama e infamanta, ma che ti volti a guardare la palandra granda del sole. Non è con quella né che la nostra bandiera gesastica, operarica e partitica, che ti ravvolgeremo su il cervello, ma con la carta dei cessi, per geccarlo poi in una paltara attenta e melmosa di un'oscurissima ruvera. E allora giù, che la scura te spungi per sempre dal numero dei civici tebani. Ragazzo! Quei vulli, vullali più da disperato, che così sembri uno che è dietro a venire e non uno che è dietro a crepare. Guardate, guardate, agnelle della mia Cesa, come se ne sbatte la crappa dell'Apolligo nel sangue della sua stessa decrappazione. Le pupille già restano aperte, parlano due busi cularici impiediti de vedero. La prima esecuzione l'è andata. Se passi alla seconda. Costui
Abet nomine Geronzio Attilego. Fuit discoperto nottetempo in dei parchi acropolici, mentre dopo aver evacuato le sue stronzità, se ne stava il de dietro con la nostra bandiera partitica, cesastica e operarica. Sfrezio smesurato, smesurata insultazione! E il più e il peggio che, inseguito da un gruppo di monache reverendissime ma indignate, ha continuato a sventolare il drappo inlordato, quasi fudesse la sua stessa mutanda, e a gridare che lui la bandiera dell'unitarietà tebanica se la cacciava in del culo perché non era quella la libertà che voleva, ma un'altra. E quale mai altra, eh? Quella che ora ti fa sgeccare la lingua fuori dalla bocca come un demento, o come uno che delle proprie stronzità ed evacuazioni ne faccia cibo e bevanda? Giù, giù la testa anche a te, facciazza de maiano padano, e non de fuomo, giù! Anche il secondo le è andato. Passiamo al terzo. Terzo ed ultimo, sed in veritas delle veritas, è il più porchico, è infanticidico, è scandalistico delle carni altrui. Costui abete nome Gabalo, et cognomine Venientis. Guardatelo! Guardatelo venire avanti nella sua destuprata bellezza. Avrebbe potuto fare il ballarino in un nostro Boloscoi, oppure il Santo Johannes in una delle nostre sacre rappresentazioni pasqualiche. E invece muovele anche come una signorina ad una sfilata de moda. È il contralex, è il contra societas, è il contra natura. Fuite discoperto nottetempo nei pressi di un pubblico Vespasiano, ovvero cesso metallico circondato da siepi de bosso, che faceva atti boccali, anzi spompinava, come lui ha ammesso nella direttissima processuale, un infante de 15 anni. E il più e il peggio che scoperto dai miei spioni partiteghi che cercarono di strapparlo dal sesso del ragazzo, costui, pur con la bocca repuletta, continuava a ripetere che voleva finire lui e far venire l'altero, che poi si sarebbe arreso di sua spontanea volontà in le lor mani ot manette. E mo, sei contento di quello che hai fatto? Guardate, fa de sì con la crappa e si illumina tutto in degli occhi. Abbassalo, abbassalo quel sorriso genetico, abbassalo in sull'assa, pederastico culattone. E la scura te spungi per sempre dalla lingua, dalla bocca e dalla gola il pasto spermatico, e in primis in te. Ed è inde in tutti quelli che ne avvertissero l'insana voglia, l'insana tentazione e l'infama attiranza. Ma insomma, quando capiscerai che quei vulli li voglio più da castrato e da caponato, quando capiscerai che qui si tratta di un culo e di nient'altro, ora le tre crappe sono distese nella pissata vaterica del loro sangue. Tre crappe! Tre exempla! Tre mementa! Tre fusili puntati per sempre contra tutti de voi.
No, inorridite davanti a questo spettacolo di celestissima e umanissima giustizia. Ridete, anzi, scherzate, anzissimo, sventolate i vostri fazzoletti e i vostri fulardi, casciate in fuori i vostri petti. Del resto fu io per primo, e il vostro laio, grande e grandissimo, a dare l'esempio, quando, per allontanare il pericolo dalla civis o poliscuria tebanica, non esitai a sgeccare il mio primo e unichissimo nato in bocca alle belve, alle iene, alle tigri e alle altre bestie del citarone, perché lo divorassero. No, non fate quella faccia da filughelli pagurosi. Voi sapete benissimo che appena il mio nato uscì fuori dalla santissima e bernardica porta della mia sposa, giunse qui in la reggia la granda sfingia, tutta mantata de veli neri, con gli occhi dipinti de verde e viola, la quale disse che la mandava il Dio per fare la sua previsione de cartomante oraculistica. E dopo che l'ebbe fatta, mi disse che se io avessi tenuto in vita quel fantolino appena frignante e nannammò battesimato, questi sarebbe stato in futuro il distruttore, il desfacitore, lo smerdatore di tutto quanto io avessi fatto. E così, per volere del Dio, io con le mie stesse dita mi sono privato dell'unica gioia che gli uomini possono avere nella loro vita. Eccota, mentre le trombe squillano, sgecco sul letto, come sgeccassi te, carogna, d'un primo attor vecio, i tuoi costumi, le tue tiare, le tue colore, i tuoi simboli rivoluzionari che prendano la tua forma di traditore, e tutti credano che sia distenduto te sul letto, e non il niente e il nulla che m'hai lassato, dopo che hai abbandonato la mia ditta, per evitartene a fare il travestitico, non in una compagnia de tragici, come eravamo noi, ma dei rivistaroli e cabarettisti. C'è chi va lungo il Tamigi ad espandere il suo cuore, c'è chi invece va a Parigi sulla Senna a far l'amor. Io che sono un patriota faccio quello che fa la trota, se l'amore fa il vo me ne vado in riva al po, in riva al po, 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 si fa quel po, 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 si fa quel po, si fa quel po, si fa quel poco che si può, in riva al po, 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 si fa quel po, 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 si fa quel po, si fa quel po, si fa quel porco che si può. Il travestimento te faccia diventare un culattone, che te venga la voce da castrato, la voce, le anche, le movenze, le ciappe ed anche il buso, da entrarci domani non con le bottiglie ma anche con i paracarri. Ed ora, ragazzo, ovvero spirito stesso del teatro, quel teatro che i miei compagni di scaruzzamento
han creduto bene di tradire, di stradare, di cornificare, ma che esiste! Ed esisterà per sempre, contra tutto e contra tutti, fino alla finis delle finis, vero? Ora, ragazzo, comincia a mettere il disco lentissimo e straziantissimo della prima lamentazione femminile notturna, perché è arrivato il momento di apprestarmi a mettermi i paramenti della baldracca liocasta, a mettere quelli, a fare la sua voce e i suoi atteggiamenti. Perché nel copione rescrivuto mi guida il scrivardo, perché la mia compagnia è finita in della merda, e a recitare sono rimasto me da solo, è arrivato il momento della prima apparizione notturna della reina grandissima, madre forcuta e smatuta, diavolessa santa, disse lei, ma in realtà porca e porchissima, rabbiosa e viperanta, piagosa et piaganta. Eces qui, la toga, de coniugata pontificala, che usava metter su di sé la porca. Guardatela, e disetemi voi, che siete la spettaculistica remastami, disetemi se si può lassare per mobiliere e in più zoppo di una gamba una simile splendosità dei costumi e tutto il resto che era la poesia della nostra teatralità. Eccis qua, i boccoli, le spille, le spillazze, i pendenti, i pendolenti, gli orecchini, tutti fatti le agate, dei berilli, dei crisopazzi, dei calcedoni e dei zirconi. Eces qua la perucca, e la sua crappa di prima donna ci andava benissimo, ma che alla mia ci andrà un po' stringia. Eces qua è il diadema, tutto infilettato e imperlato. Certe sire, la porca, finita la recita, se voleva far ciamare, e per farmi tirar de più e colpirmi in dei miei fetichismi, la ciappava e se lo metteva in sulla figa, perché diceva che la figa, e domà anche lei, aveva il diritto di venire incoronata. E aveva ragione. La mia dolce figlia mia vive sol di poesia, per i fiori poi ha un debole speciale. Io che sono un passionale e conosco il suo ideale, le ho fatto una proposta originale. Vieni cara in mezzo al prato a far l'amore, sotto il cielo ed il creato a cuore, tirerò quel fiore dallo strano che fiorisce, nasce, cresce, sboccia nel tempore. Se lo guardi un po', non puoi dirti no, non sciuparlo bada perché è un fiore rococò. È una cosa rara, mia cara, è un fiore strano, tu lo cogli oggi ma rispunta l'indomani. Ti darò quel fiore dallo strano odore che fiorisce, nasce, cresce, sboccia nel tempore. Se non che il coronamento ultimo te lo sei fatto fare da un estraneo, bestia falsificata, faina e vulpis della femminilità scazzica e traditora. Ed ora, ragazzo, comincia a fare un po' di buio qui in della camera matrimonialica. Anza, ex matrimoniale. Se del no un bel revestirsi, che nessuno crederà che io casta sia proprio io ed esso me,
e via via che vai avanti fanno diventare più umido, più violaceo, più catramoso, più luffico, più nigro et nigrato, da sembrare quasi una cantina formaggiatica e barbareschica. Più a mo'! Ho detto un po' de buio, ragazzo! Oh! Ed ora guarda, come si fa a fare la reina, bestiaccia, che hai voluto lassare la mia ditta e il mio cazzo de capocomico per ritartene con un fabbricante de meda. È colpa tua, se la mia compagnia è finita in della merda, perché dopo di te tutti, a cominciare dall'aio, se son sentiti in diritto di abbandonarne. E allora il cavrone del tuo sposo si ciappi sulla grappa tutte le corna precedenti che hai fatto con me e con tutti quelli dell'equipe. Le corna, le pecorine, le spagnole, le leccate, i bocchini, i 6 e 9 e tutti gli altri possibili partusismi che erano la felicità carnalica e paradisiaca de noi poveri cristi. Lei forse sarà la prima che io non potrò dimenticare, la mia fortuna o il prezzo che dovrò pagare. Lei è la canzone nata qui, che ha già cantato chissà chi, l'aria d'estate che ora c'è, sul primo autunno su di me. Lei, la schiavitù, la libertà, il dubbio, la serenità, preludio a giorni lumino, sì oppure lui. Lei sarà lo specchio dove io rifletterò progetti e idee. Il fine ultimo che avrò, da ora in poi. Spettacolanti, e domando perdono, ma il dolore è dolore, e lo strazio, e non c'è sira che è arrivata a questo punto non mi venga fuori questo scoramento e anche questa invettiva, anche perché è scrivuta lì del copione, e se la salto non capisco più ningotta de ningotta. E ora la musica delle ciama alla divina rituazione della recitazione. Me calo nella parte, me schiarisco la voce con 2 o 3 colpi di tosse e mo sono pronto. Anzi, vista che io casta, d'ora in avanti sono io ed esso me, sono pronta, anzi, prontissima. Lemma, mi porto nella camera del mio sposo et comincio. El re! Sì, la voce da baritona contralta così va benissimo. Et pontifex dorme come un cadavere millenario sprofondato nel suo letto, quel letto che una volta Eva anche il mio, e russisce come un rinoceronte che avesse le narici instoppate. Io mi porto nella mia camera
che mi sono fatta prontare per schiacciare anche me qualche oretta di sonno, perché il russare del mio sposo trapassa le pareti come un trivello meccanico, anche se le pareti pur son de marmore. Ma ora che viene la notte, le mie paure, le mie ossessioni, i miei draghi satichi, masocistici e libidinosi mi assaltano e mi assaliscono da tutte le parti, mi salgono sui piedi, sulle gambe, sulle cosce, mi entrano nella vagina, me la strasciano tutta, poi entrano nelle ovaie e si siedono nei ventri come tanti figli o feti mai aruti o mai voluti. Io no! Te sì! Io no! Solo te e Tetego! Te e Tetego! Hai fatto venire qui la Sfingia! Sei stato te e Tetego a riceverla! Te e Tetego a permetterci di fare quei giochi sacramentichi sul corpo del nostro piscinino! Te e Tetego a obbedirla! Io, per fermarti, mi sgeccai ai tuoi piedi, te basai su tutto, assolutissimamente tutto, piedi, genoccia, usello, ascelle, melico, bauscia, tutto te ne davo, no, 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 è il nostro piscinino, in delle bocche, delle belve, delle iene e delle altre bestie del citarone, no, no, e tu, fatti in là. Fatti in là, mi dicevi. E io, no, no, la Sfingia può anche sbagliare. Come possono sbagliare tutti gli oracoli di questo mondo? E tu, gli oracoli degli altri paesi? Forse sì, ma i nostri no, perché i nostri vengono dall'alto dei cieli e dai profondori della storia. Se tu non mi obbedirai, in del citarone, insieme a lui, cascerò anche a te. Quanti anni sono passati da quella sera, nifanta e assassina. Ma allora perché continuo a pensare che il mio piscinino, il mio fantolino, sia ancora vivo? No, no, ille turindicatus est, turindicatus est soppressatus. Lovoso e levoso a me, alla notte, a Tebe, al mondo tutto integro, mortus, mazzatus e manducatus est. Lovoso e revoso a me, che son reina unica e duica. Ma mentre lovoso, qualcosa di orribile succede. Le mie ovaie vanno a infiammarsi, a scaldarsi, a brusarsi, quasi dovessero farsi alla cocca. E qualcosa di terribile mi assalisce in sulle spalle, in sulla schiena, in sulla michetta, quasi fudesse un'armata de fusili, de pugnali, de lingue, de ferro e de fuoco. Sì! De questo e dell'altro. Vacca d'una vacca, stremisciti, stremisciti, ciabata come sei in della villetta o villassa metasca. Ciappa le tue boccole, ciappa le tue vesti, ciappa, ciappa, prendi tutto, che io devo correre via. Devo correre via perché la tragedia demanda come allora, ora, che il tuo cazzo e il tuo partorito venga d'indelà e mo ancora più d'indelà. E allora caccia gli occhi, cacciali. Madre domanda, fica vegnenta e partorenta,
Cacciali al di là delle assi, al di là della sala, cacciali al di là del foyer, cacciali dove il teatro entra nelle strade e dove le strade entrano nel teatro, perché è din de là che devo rivenire un'altra volta, come se facessi un'altra volta uè, uè, quell'uè, uè, che te, cagna de tele e non del citarone, hai voluto allontanare, scassare via per sempre dalle orecchie, dalle ossa, dalla carne e dal sangue. Ma ora sono già qua, qua, sono qua nel palazzo, sono qua nella tua camera, perché qui, è qui che è avvenuto tutto, è qui, in quel letto, tra quelle lenzuola, su quei cuscini, su quelle materasse scioppate e squartate, ed è qui che è avvenuto tutto il prima, ed è qui che deve avvenire tutto il poi. E allora torna nella tua camera ed aspettami, mobiliera de Meda, che in sul corpo del travestitego ci devo andare da solo. In sul corpo, in sulla montagna, de carna divina e sociale. Dorme e russisce il generante et dominante, e la sua verga è intellettualmente muliscenta, che non è più virga, ma una lumaca schiacciata contro il materasso. E allora svegliati, padre, svegliati, svegliati, guardami, fissionami, trapanami, sai chi è sopra di te, testramuscia? Sono io, è il tuo figlio, sono io l'Edipus, la tua sborrata, fetificata e divenuta carne vivente e respiranta. Guardami, padre, guardami, l'Edipus è gonfiato di caviglie. Assassino, anche a me è stato rivelato tutto, a me e Tego, dagli stessi dei che hai voluto schiacciare nella tua chiesa e nel tuo governo socialico. Ma il dio Dionysus mi ha rivelato tutto, è il tuo piano, il tuo disegno, il tuo assassinio. E allora, padre, guardami, guardami, perché è arrivata la tua ora, o anche mezz'ora, o anche meno. E allora, su, via. Spettacolanti, guardatelo, guardatelo, questo culo enorme, socialico. Esso è uno e duico, con due ciappe, come è il suo proprietario. Ma io allora lo sdervo in due, lo sdervo, lo slacero tutto, così, così, così. Ed ora, dei tuoi profumi scorreggiferi, ne ho già abbastanza. Mi metto sulla vesta, e in qualche maniera, così, e mo il coso, come farò a trovarlo, come farò a trovarlo in mezzo a tutte queste, a queste mitri, a queste cinture, a queste vesti, cerca, cerca, Edipus, cerca! Altrimenti il climax tragico se ne sferà su tutto. Cerca, cerca, ecce, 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 come dice lui nelle sue messe. L'ho trovato, l'ho trovato. Mi fa schifo. È ancora più schifoso e più lumacoso di quando ve l'avevo descrivuto.
Ai, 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 ai. Anca se lo tocco e lo ritocco, anca se lo meno, ormai duro non può divenir più. Ed è questa la cosa che non ci perdonerò mai d'avermelo strappato via quando era molle e d'avermi impedito di fare il mio addio al mondo e alla vita, tutto verico, possento e tirento, come la mia Tebe me conosce e ne vuole. Ai, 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 ai. Vengo in avanti non solamente svergenato de dietro, ma anche inladrato, derubato e desennescato del mio proprio attributo, o per dirla con tel vocabolario, è virato e castrato. Ai, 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 ai. Ormai riattaccarlo e regusirlo insieme non si può più. Nei tempi in cui m'è toccato a vivere, la chirurgia non è arrivata a simili acrobazie. Iocasta, moglie mia, reina, dove sei? Tremolo, stremolo, mi sfibro tutto. Iocasta, son de dietro a divenire un angelo. Anza, un'angiola? Cittadini de Tebe, se qualcuno domani venisse qui in della reggia e mi trovasse nella frigitazione della morte, raccolga il mio sacro membro e ci costruisca sopra una teca de giada, de quarzi e de topazzi. E ogni anno, nel die dell'orribile nefanda, infanda e nefanda castrazione, il mio membro si drizzerà dentro la teca per tutto il die, rimà dritto e tirento. E non per una vulgarissima questione erotica, no, no, ma come simbolo del potere santissimo, e socialeghissimo. Ed ora, addio Iocasta, addio Civis Tebanica, addio Virga Santissima. In quanto a te, in quanto a te, partorito porco, te l'ho carito con questa voce de rondine e de cardellina che proprio tu m'hai fatto venire, che le furie te ciappino per i capelli e ti sgecchino giù dell'inferna, dove rostirai e bruserai per il resto dei tuoi giorni, per il sempre dei sempre. Mamma, son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone mi dice che è il più bel giorno per me. Mamma, son tanto felice viver lontano perché. Mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, senza di me tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore forse non si usano più. Mamma, ma la canzone mia più bella sei tu. Sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più.
Iocasta, madre assassina, me senti? Sono io, tuo figlio che te chiama, sono io, Edipus. Vieni, slumagati dalla tua camera, vola qui a guardare come ho ridotto il tuo sposo. Su, presto, convola, vola, fatti un po' di forza o di coraggio, o vuoi che venga a prenderti per le mani come quando eri la prima donna? Presto, presto, un po' di sali, un po' di acqua di Santa Maria Novella, la reina è svenuta, è crollata, madre, su, su, madre, mamma, madre, reina. Fintona, finta duica, fintascia, porca, porcascia, svegliati, svegliati. Guarda, guardalo, guardalo, è il tuo sposo, guardalo. Guardate, la reina trema. Oh, madre, ora pro ei, ma ora anche pro te, perché anche per te l'ora del requiem è vicina. Madre, madre, dimmi cosa devo fare, eh? Dimmi cosa devo fare, dimmelo tu. Ah, sarà meglio che ti metta su quel maneghino, perché di tenerti su contro le dita per tutto il tempo, mica me sento. No, ecco, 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 madre, ecco, ecco. E ora via, via le calzette, via le mutande, biotta, biotta te voglio, madre, voglio farti de sposa sua, sposa mia, hai comprenduto? Mia, te tocco, te tocchisco, te palpo, te repalpo, in dappertutto, speccia, speccia, madre, speccia, che vado a prendere la Virga Santissima. Ed è così che l'Edipus completa l'operazione sua. Altro che teca, pater! Altro che altaro! La tua teca e il tuo altaro saranno la bocca e il bocchino della tua sposa. Lo vedi? Capisci cos'è? Lo riconosci? Este il membro fabbricante, fabbricante me, è rivoltoso! È il traditore, è il distruttore di ogni ordine e di ogni lex. E allora dervala, dervala bocca, madre, dervala, dervala, ciappalo, ciappalo, così, così. E ora te voglio. E su, ecco, ecco, qui contro la parete. Godi, godisci, fremi, sfremisci. Voglio fare quello che ha fatto lui quella notte. Voglio cascassare col glando mio le figlio e il suo sperma e sostituirlo col mio, mother. Godi, godisci. Ah, ah, la colla mi si scalda. Mother, la colla mi si scalda. Stringimi, stringimi. La sgecco fuori, mother. Prendila tutta, per ora e per sempre. Non bisognaria essere troppo realistici in del recitare. Non bisognaria farsi trasportare troppo dal fuoco della poesia. E tutte le sere dopo la ciabata mi trovo come un figuello con le brache inumidite. E tutto per colpa della de lei. Che quando c'era lei era talmente grandiosa e divina in del recitare, che finita la ciabata me lo nettava senza che nessuno se ne accorgesse. Ed ora, recappiamo sulla vesta. Andiamo su la parrucca.
succede? Che me arriva? In dove sei? Figlio mio! In dove sei? Ledipus! Ledipus? Malgrado la ciabatta sia stata lunghissima, ancora non sono arrivata a capire se la L è legata o staccata dalla E. Oh, che vita è la mia, quella che ho fatto fino adesso? Dove era la mia anima e la mia carne de donna e delle venta? Perché tutta di adesso mi sento stremire come una bambinetta che Gesù la non è dita al solo sguardarla del suo amore. Io, veggia, straveggia, reina, pontifichessa, assassina costrangiuta, sì, costrangiuta, ma posso osarlo. Ma forse ho sempre pensato che la salvezza sarebbe arrivata di là. La salvezza! Che salvezza! È l'accesto! L'accesto! Sì, l'accesto! Guardalo, guardalo! Scritturato in sulle vette dei grattaseli, come fu d'essere la reclam del Motta! Ancesto! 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 E le furie urlano che devi copparti! Copparmi? Io? Me? Mego? Copparmi adesso? Adesso che ho avvertito tutto d'un botto cos'è il sole, l'aria, la vita, il sangue, la distruzione delle catene che mi tenivano legata a questo rigname nefando, né legata a questa unificazione unificante che vuole un cielo dove ci stanno solo i santi e i socialeghi e dove invece dovrebbero starci tutti, tutti i ladri, gli anticristi e anche le ancestuose porche, come sono divenuta io. E allora, no, tua madre Edipus non se coppa, no, come nella tragedia che si recitava una volta. La tua madre è la tua mobiliera, essa torna da Indemeda, lassa, lassa la fabbrica delle cusine, dei divani, delle sale a manger ed entra nelle schiere dei liberti, degli anticristi. Portami via con te, Ledipus, portami via da questa civis, che non è una civis, ma una galera dove ti aspergano d'umà, d'acqua santa e de morte. Portami. Portami nel regno del tuo Dionysus, fammi assaggiare la sua champagna, la sua barbera, la sua pizza trionfanta e liberativa! Sì, sì, madre, sì, mamma, sì, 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 Iocasta, sì, sì, Suberetta, sì, sì, Carnaba sfidatissima e infingardissima, ma anche amata ed ora ritrovata. Nessuna, nessuna carne è così unighissima e primierissima come la tua. Nessuna, nessuna carne è come te. Umidosa, fremiorosa, lacrimosa, recedenta, bagnifenta, biscottenta, umidenta. Madre, madre. Andiamo via di qui, in tutta questa giostra io non capisco più se sono l'Edipus o la Iocasta. Mother, mother, andiamo via di qui, presto, presto. Sì, però, siccome fuori fa un po' di friscolo, mettiti sopra la pelliccia, eh?
povera Vulpis. Tutte le sere ne va via un tocchello. Alla fine ti toccherà a dire al tuo mobiliere di passare un'altra volta dal corso Buenos Aires. Mother, mother, adesso diamo una svegliata a tutti questi intronati tebanici. Cittadini de Tebe, popolo de pecore e d'agnelli de questa fisica e metafisica nazione, silenziati in della crappa, in sul l'usello, in sulla fica e anche in sul culo, che quando vi viene voglia di cacare dovete aspettare l'ordine e il turno che ve lo dimanda. E il vostro rex e pontifex è stato assassinato. È stato assassinato da me, suo figlio. Egli non è più unico e duico. Esso non è più nigotta. È morto di castrazione. Esso non è più masculo. Esso è strnigotta. E allora venite, scendete tutti in delle strade. Venite, uscite dalle vostre case. Venite fuori, uomini, donne, vecchi, giovani, tosette, neonati, paraliteghi, sani, lesbiche, pederasti, suore, sorelle, consorelle. Venite, è il giorno della vostra libertà, è arrivato. Venite, andiamo tutti nel liberissimo Colono. Colono è là, là, oltre la sala, oltre al foyer, in delle strade della libertà totaliga e universaliga. Vermeni, boia! Sapevo mica che avevate inventato anche ste armerie. Oh, quanti lai, quanti lai se nascondono in te la vostra civis. Madre mia cabana, sei ridotta tutta ad un tiro a segno che perdi sangue come una fontana. Anche io, paio il cazzo di Dioniso, ma non è vino quello che esce. Madre, madre, ti toccherà ad andare un'altra volta, è in corso Magenta. No, che mi sbaglio, è in corso Buenos Aires, per ciappare un'altra pelliccia. Te ricordi quando passavi e mi dicevi: mi piacerasse quando la ditta farà un po' di denari. Madre, che ti succede? Che ti succede? Perdi la pauscia. Madre, madre, stringimi, stringimi. Madre, madre, sorridimi. Di qualcosa. Dimmi che sei contenta di me, di te, della follaria che abbiamo fatto. Madre, madre. Guardate, spettacolanti, ha fatto di sì con la testa, l'anca, sussurrato. Ma nel dire di sì, espirata, come se dalla bocca le uscisse una rosa. Illuderti no, d'aver vinciuto, unità unificante, la scala è ancora lunga, e in cima non c'è stai te, ma noi, noi, che abbiamo solo da perdere, perché qualcun altro possa vincerti e distruggerti.
Ed ora la tragedia è finita. E anche la ditta dei dittanti. Buonasera a tutti da me. L'ultimo dei tanti che è rimanuto. Pode dir così uno che è dietro a crepare. Disaria de sì. Se la buona sia. E per ora. E per sempre.